Siete all'ascolto di Fiumi d'acqua viva, a cura del centro cristiano Fonte di Vita, via Lisia 2, Ragusa. Buonasera a tutti cari fratelli ed amici e voi ascoltatori che seguite queste puntate, questi programmi Fiumi d'acqua viva, che è un programma bisettimanale. Abbiamo due appuntamenti già prestabiliti, perciò il lunedì alle ore 17:30 e il venerdì alle ore 18:30, dove stiamo parlando di due aspetti importanti come la luce e la verità. Oggi parleremo della verità. Chi vi saluta come sempre è il pastore Cristian Jimenez del centro cristiano Fonte di Vita della città di Ragusa. Sono in compagnia questo pomeriggio del maestro Simone Calì. Buonasera a tutti cari ascoltatori, fratelli in fede che come noi si nutrono e vivono di quello che è la parola di verità che ci dà misure, che ci continua a dar coordinate per vivere al meglio quello che è il nostro Signore Gesù Cristo rivelato affinché possiamo conoscere sempre meglio qual è la sua perfetta volontà e la vera essenza del Padre, che a noi è una luce inaccessibile. Perfetto, sì, i nostri numeri di telefono sono questi. Abbiamo il recapito telefonico di Radio RTM, siamo sulla stazione Radio RTM 0932 94 4621 è il suo numero telefonico. Abbiamo anche un contatto WhatsApp che è il 347 76 53 816, entrambi messi a disposizione per qualsiasi vostra richiesta. Perfetto, sì, stiamo parlando della verità alla luce delle Sacre Scritture, della parola, alla luce del Figlio, che è il Verbo che si è fatto carne. E tu hai detto una cosa interessante: sappiamo secondo il Nuovo Testamento ciò che ha scritto l'Apostolo San Paolo in Timoteo, che Yahweh, cioè il Padre, Ha Elohim, la prima persona della Trinità, abita una luce inaccessibile. Allora noi sappiamo che è grande il suo amore per noi e lui ha inviato al suo unigenito figlio, dice Giovanni 14:6, affinché chiunque creda in lui non perisca ma abbia vita eterna. Allora lo che noi stiamo facendo è in un aspetto dare continuità all'opera che ha fatto il nostro Signore Gesù Cristo. In che senso? Aiutare alle persone a conoscere aspetti sempre secondo la fede, secondo la grazia, secondo la rivelazione di questo il nostro Padre che abita una luce inaccessibile. Ossia, la idea è poter accedere a Lui, che non rimanga come un essere troppo alto al quale nessuno può accedere, ma che sia proprio Lui il nostro Padre, colui che ci aiuta, colui che ha provveduto al gravissimo problema del peccato, e di questo si tratta. No, siccome noi, lo hai detto molto bene tu, ci nutriamo dalla parola, viviamo a motivo della parola, lo stesso vogliamo condividere con coloro che hanno lo stesso atteggiamento. ¿Sí? La scrittura dice che il giusto per la sua fede vivrà. Allora noi viviamo per la fede e la fonte della fede è la parola stessa. Di questo stiamo parlando, Simone. Considerate quindi nella introduzione che abbiamo fatto l'importanza delle parole del pastore Christian. Infatti lui diceva ciò che dice Giovanni al capitolo 3 versetto 16: il Dio ha tanto amato il mondo che ha offerto il suo unigenito figlio. Però bisogna comprendere la natura dell'unigenito che sta nel seno del Padre, cioè che è il Verbo, sì, è un essere nettamente spirituale, è la vita stessa. Perché ha offerto il suo unigenito, quindi il Verbo, affinché abitasse, avesse un corpo ed essere nella terra per donar vita a chiunque avesse creduto in lui, semplicemente per il fatto che il profeta Isaia nei profeti diceva al popolo di Israele che il popolo mio, parole del Signore, periva per mancanza di conoscenza, quindi periva a motivo dell'allontanamento della sua parola. Quindi noi sappiamo per certo che
quanto più vicina sarà a noi la sua parola, quanto più sarà nella nostra bocca, quanto più la terremo dentro il nostro cuore, amandola, apprezzando tutto l'ordine che viene stabilito attraverso essa, e mediante essa e in lei vivremo una vita ordinata e secondo quanto piace a Lui e non come piace agli uomini o alle istituzioni, ma vivere semplicemente per quello che è l'apprezzamento incomparabile di quello che è stata la vita che è abitata in mezzo a noi, la vita che ci è stata data e la vita che ci dona vita a noi, essendo lei stessa, la vita stessa, cioè la parola, che ci dà proposito e ci dà chiarezza su quello che è veramente la sua perfetta volontà, quello che è veramente il suo disegno e quello che è veramente l'averlo conosciuto ed essere stato rivelato nel nostro spirito. Esatto. Tu hai detto una cosa molto molto interessante e ha a che vedere con questo. Tu hai detto che bisogna capire la natura del figlio e la natura del figlio è nettamente spirituale. Perciò se noi vogliamo il figlio, che infatti noi abbiamo bisogno per essere salvati, abbiamo bisogno della parola, non di avere una immaginazione di un Cristo, di un Gesù di Nazareth, di un uomo di Galilea, ma si tratta di avere un concetto chiaro, vedere una visione chiara, specifica del verbo. Gesù nell'aspetto della parola, perché Gesù oggi non è in carne e ossa, voglio dire questo. È certo che la scrittura dice che il Signore ha un corpo, che la Chiesa è il corpo di Cristo, però il Signore in sé non cammina fra di noi come lo faceva quasi 2000 anni fa. Oggi noi abbiamo il Signore, oggi noi abbiamo il Figlio che ci rivela il Padre, ma il Figlio è il Verbo, il Figlio è la parola, perciò è l'essenza della parola oggi per noi il Figlio di Dio. Questo deve essere molto molto chiaro, perché altrimenti sarà un'immaginazione. Io magari mi faccio una statua di un Gesù e lo guardo e le dico: Gesù, ricordati di me, ti sto guardando una statua che ho fatto io. Entonces non si tratta di guardare una statua e rivolgere una preghiera o a un dipinto o a una scultura fatta in legno, ma si tratta di avere la essenza, sì, del figlio, cioè la parola, il verbo, perché non possiamo vivere senza parola, perché la parola è spirito ed è vita per noi che siamo esseri spirituali. Dice il Salmo 119, per questo è importante la parola. No, se noi abbiamo parola, se ci riempiamo della parola non ne sbaglieremo, e la parola ci rivelerà non soltanto il figlio, ma ci rivelerà nostro Elohim, cioè il nostro Padre, il nostro Padre celeste. Dice il Salmo 119, 160, la somma della tua parola è verità, tutti i tuoi giusti giudizi durano in eterno. Dice la somma della tua parola è verità. Abbiamo visto una versione, la versione Peshitta, che è una versione antichissima della scrittura, molto fedele ai manoscritti originali, a quelli ebraici, a quelli aramaici, sì, e greci. E dice che la essenza della tua parola è verità. Perciò noi abbiamo bisogno della essenza, sì? E la essenza l'ha rivelata Cristo. E oggi la Chiesa, il corpo di Cristo, i credenti, stiamo cercando di mostrare degli aspetti, sì, della essenza della parola, perché la somma o la essenza, ma secondo questa versione la Bibbia, la nuova riveduta 2006, traduce la somma della tua parola è verità. Perciò noi, se vogliamo la verità, la troviamo alla luce della ispirazione delle Sacre Scritture. Non possiamo avere verità al di fuori della parola di Dio. Che è importante quindi comprendere ciò che, scusate, in realtà dice Osea al capitolo 4,
quando dice il mio popolo perisce per mancanza di conoscenza. Per mancanza di conoscenza dicevamo che è né più e nemmeno che avere la mancanza della parola, aver la mancanza di quello che è la vita che viene solo attraverso ciò che è spirituale. Per questo è stato offerto affinché l'uomo potesse recuperarla, potesse recuperare ciò che è nettamente di natura spirituale. E per abitare in mezzo a noi è chiaro che doveva prendere una somiglianza e una natura come la creazione che fece il Padre mediante la parola, mediante il Verbo. Però vivendo di essa, vivendo ogni giorno della nostra vita con essa, non saremo più guidati da ciò che sono le nostre necessità umane e fisiche, se non che saremo direzionati e guidati e vivremo secondo ciò che è lo Spirito. Meraviglioso. Di questo si tratta, continueremo a parlarne di questa profondità di vita, di luce, di speranza, ma dopo questo piccolo, ci fermeremo un attimino, torniamo subito, grazie. Camminerai con me.
Bene, bene, siamo tornati al nostro programma d'oggi, Fiumi d'acqua viva, dove noi non stiamo trattando un argomento religioso, nemmeno teologico, ma sì stiamo trattando un aspetto che nettamente è spirituale alla luce delle Sacre Scritture, perché in realtà è il nostro spirito, è il nostro cuore, è il nostro essere interiore, come dice l'Apostolo San Paolo, che ha bisogno di questa acqua, di questa fonte di vita eterna, e questa fonte si trova nella parola, cioè la fonte di vita per noi è la Bibbia. Sono le Sacre Scritture, e è proprio lì dove noi stiamo conoscendo a colui che ci ha creato, a colui che ci ha salvato, a colui che ci aspetta nel regno dei cieli. Ma per questo dico, è importante, e abbiamo detto questo con Simone, che è fondamentale approfondire nelle Sacre Scritture. E abbiamo tanti argomenti, abbiamo tante informazioni nella Bibbia che ci mostrano ciò che è la verità. Abbiamo visto allora il Salmo 119, versetto 160, che dice? Dice quindi, secondo quello che abbiamo visto sulla versione israelita nazarena 2011, che è una versione quanto più vicina a quello che è l'originale, dice: l'essenza della tua parola è la verità. Parlavamo riflettendo e valutando con il pastore che effettivamente dice la essenza della tua parola è la verità. Quindi cosa significa? Non è né più e nemmeno a quello che stabilisce la parola stessa, che dice le parole che io vi ho parlato, parole del nostro Signore Gesù. Quindi lo diceva ministerialmente, parlando della parola, sono spirito e vita. Quindi per trarre l'essenza della parola, cioè la rivelazione, la sostanza pura della parola, affinché si possa convertire in vita, bisogna perseverare, bisogna avere lo spirito. Perché se non si ha lo spirito, se non si ha la chiave, se non si ha questo mezzo che il Signore, questo strumento di gloria che il Signore ha dato come promessa, come caparra della nostra salvezza, come strumento che ci aiuterà a ricordare tutto ciò che è la sua parola, non potremmo trarre l'essenza della parola. Perché guardate cosa dice l'essenza della tua parola è verità. È chiaro che se uno guarda la parola con un occhio naturale, dice la lettera uccide, ma è lo spirito che vivifica. Lo spirito vivifica ciò che è essenza della parola, ciò che è rivelazione della parola, e la rivelazione della parola è acqua che disseta anche colui che è nel bisogno, anche colui che è nel bisogno più totale, che si trova senza sapere quale sia la verità. La verità, la vera verità è l'unica verità, ma l'essenza della parola è la verità. Ma per trarre l'essenza abbiamo bisogno dello spirito. Perfetto, esattamente. Questo che hai detto tu si trova in Giovanni, sì? Nel Vangelo secondo San Giovanni, al capitolo 6, versetto 63. Dice: lo spirito che vivifica, la carne non è di alcuna utilità, le parole che vi ho dette sono spirito e vita. Questo l'ha detto il Signore Gesù Cristo. Giovanni 6, 63. Le parole che vi ho dette sono spirito e vita. E questa è l'essenza, non è lettera, perché la lettera uccide, ma lo spirito è colui che dà vita, che vivifica. Perciò per tutti coloro che sono assetate, che hanno sete proprio di questa acqua viva, la fonte è la parola. E noi come ministero, come casa, fonte di vita, viviamo, beviamo, non solo viviamo ma anche beviamo di bere questa acqua che ci mantiene così attivi, così giovani, così allegri, così pieni di fede, a motivo della parola. Non soltanto parola letterale, ma la parola ispirata. L'essenza, l'essenza, la vita, perché la vita sta nell'essenza, nella rivelazione di ciò che sono gli scritti, perché gli scritti sono scritti, ma bisogna trarne l'essenza per vivere, per ereditare la vita eterna. Vedete, ad esempio c'è la vaniglia. La vaniglia è un fiore, la vaniglia, ma il processo che si fa alla vaniglia si estrae la essenza, e quello
divenne poi un liquido, un olio, no? Un aroma. Un aroma, e quello è utile. Non è utile il fiore si può vedere ma non si mangia, ma è l'essenza che serve, l'aroma per poi cucinare, fare i dolci. Allora uno può avere la Bibbia, la parola e la legge così, dice no perché questo Dio era un Dio crudele che l'Antico Testamento uccideva le persone, Dio è cattivo perché ha fatto il grande diluvio, no? Poi si vede literale, perché non c'è l'essenza. Sì, l'essenza, dice la scrittura, Giovanni, l'apostolo Giovanni, dice che Dio è amore. Cioè, qual è l'essenza di Dio? L'amore. Cioè, quando uno conosce l'essenza, tu non pensi più che Dio è un Dio cattivo, un Dio che ti manda le malattie, un Dio che manda i terremoti, perché Dio non c'entra niente con queste cose. Ma è un Dio che ha mostrato misericordia inviando il suo unigenito figlio affinché chiunque creda in lui non perisca ma possa avere vita eterna. Questo lo dice Giovanni 3,16. Chiaro, vedete come sono ben collegate le cose che dice il pastore a quelle che vi dico io. Infatti l'amore del Padre, l'amore di Dio, è strettamente collegato all'averci dato la possibilità di non perire per mancanza della vita che sta nella parola, e questo è nettamente relazionato a che l'amore di Dio ha a che vedere con l'essere rivelata la sua parola, perché nella misura in cui il Signore ci ama ci rivelerà la sua parola. Corretto, così è, di questo continueremo a parlarne, ma adesso ci fermiamo un attimino, diamo spazio alla regia per la pubblicità, ma torniamo subito. Grazie.